Di Umberto Garruto Oggi piango e rido per te, caro amico mio. Piango per ciò che non puoi e non vuoi vedere, l'amore. Rido per te perché tu sei amore e un giorno lo vedrai. Lo vedrai ovunque e agirai come tale. Quanto amore conosci, caro amico mio. Quanto perdono, quanta forza, quanta dolcezza, quanta compassione. Quanto sei te stesso. Quanto sei amore. Lo senti. Non sono le parole, le idee, la conoscenza, la ricerca, l'illuminazione. Scopri l'amore infinito che è dentro di te e lascia che viva. Lascia che respiri, lascia che sorrida. Libertà. Vola, amico mio, se comprendi le mie parole, non con la mente, ma col cuore. Butta tutto via, se puoi. Vola, amico mio, perché io già ti vedo volare. Ti ho sempre visto così. Là vivo io, caro amico mio. In quel luogo dove tutti volano. E là li conduco. Là volo, amico mio. Nello spazio infinito della mia anima. Nei meandri della mia mente. Senza nulla tralasciare. Vedo l'amore in ogni cosa. Perché ogni cosa viene da Dio. Io sono l'amore perché ho conosciuto l'amore. Agisco come strumento per condurti dove tutti volano. Ogni emozione è dentro di me. Io sono il corpo e la mente e l'anima e lo spirito. Sono in quel luogo da dove posso vedere i miei amici. Affannarsi alla ricerca della verità. Senza accorgersi che la verità è solo, esclusivamente, amore. Che vivono nell'illusione della propria realtà. Non sapendo che la coscienza percepisce solo l'amore che hanno provato. Quando sei amore lo senti. Il cuore si riempie così tanto che hai paura che scoppi da un momento all'altro. Un amore smisurato per ogni cosa. Dare le gare in un angolo per non morirne. Un amore così grande che lo spazio silenzioso diventa musica. Una solitudine piena d'amore per tutti gli esseri e le cose. Gettate le cose che non vi conducono all'amore. Scoprite l'amore infinito che è dentro di voi. E lasciate che vi guidi. Volate lontano con il cuore. E non lasciatevi distrarre da false vie. La via è solo quella dell'amore. La via è solo quella dell'amore.